capire la televisione in generale come mezzo che lascia passivi, fa faticare il vostro cervello. Io uso il termine faticare, ma dovrei dire lavorare il vostro cervello, il 17% in meno di una parete bianca, non di una parete con un quadro, per cui uno guarda una parete completamente bianca. Ecco, queste pareti non sono bianche. Ebbene, se una parete bianca fa funzionare il cervello 17 volte di più, il 17% in più. Io rapino il senso comune e cerco di parlare alle persone proprio per vedere se ragionano, se si interessano su più cose. È un po' di anni, ho fatto televisione tanti anni fa, ogni tanto mi si vede ma molto raramente, e radio per alcuni anni al servizio del cittadino. Si guarda intorno, c'è solo a Mogliano, vediamo quello che posso fare per Mogliano, quindi per me, quindi per gli altri. Una delle cose utili per sapere che cosa fare è leggere dei libri, magari dei libri mirati e non necessariamente i miei. Dunque io ho cominciato a scrivere intensamente per riprendere un rapporto con il pubblico che avevo prima con il microfono della radio o prima ancora con la telecamera della televisione. Ho cominciato a scrivere intensamente, diciamo, 5 anni fa. Ho scritto un libro che qui forse non trovate perché è antico a questo punto. Un'altra delle caratteristiche dei libri, che non è una buona caratteristica, ma che comunque non ci fa per questo dire che non bisogna leggere i libri, anzi, è che ormai i libri vengono sfornati come pizzette. I libri non sono pizzette. E il tempo che uno ci mette a scrivere un libro degno di questo nome è un tempo, come dire, impegnativo, è un tempo di testa, è un tempo di cuore. È la persona che si traduce nelle pagine scritte. L'idea che dopo una settimana ci sia un altro libro che intasa librerie e via dicendo è dura da sopportare, perché sembra sempre che sia tutto uguale. Oppure il meccanismo è vado in televisione a presentare il libro, e quindi anche per voi ragazzi, ripeto, il meccanismo è molto semplice. Quello è il libro che ieri ho visto presentare in televisione. Però per andare a presentare il libro in televisione devono concorrere alcune circostanze, che quello che va a presentare il libro in televisione sia intanto amico o conoscente di chi conduce, di chi fa un programma, poi che sia affiliato politicamente a quell'area che produce il programma, che mette tizio, poi che non rompa i coglioni, che si sia sicuri che se va lì e comincia a parlare del libro, a un certo punto non se ne esce parlando di Berlusconi, di D'Alema, dei Tronchetti Provera, insomma dei problemi di Montezemolo, dei problemi dell'Italia, dell'alta velocità piuttosto che dell'inquinamento di questo paese. Ecco, bisogna essere certi che non diano, che questo invitato X non dia fastidio. Come potete capire, io non rispondo a nessuna di queste caratteristiche, quindi per me o c'è il passaparola o praticamente niente. Allora, qualche anno fa ho cominciato a scrivere un saggio autobiografico che si chiamava Sono stato io. Sono stato io, ed era la storia di uno che a un certo punto decideva, di un giornalista, ero io, ma insomma fino a un certo punto diciamo un'autobiografia fra il saggio, il romanzo e via dicendo, un giornalista che era in crisi perché vedeva che il mondo circostante non riusciva a migliorare, anzi peggiorava sotto i suoi occhi, e gli sembrava di non contare nulla, di non riuscire a fare nulla. Così che un giorno un suo amico gli dice, un amico colto di quelli che leggono i libri e che sono preparati, si documentano, che sono anziani, che è un valore in un paese civile diventa un disvalore in un paese poco civile come il nostro, in cui gli anziani si avviano allegramente a una rottamazione. Preparati nei prossimi anni, gli anziani verranno rottamati nei cassonetti perché sono troppi, lo dico io. Cioè uscirà la prima notizia sul giornale, rottamato un anziano, non dico per forza a Mogliano, magari a Caltanissetta, ma insomma, rottamato, e la prima volta farà impressione, come rottamato un anziano, si portava un apparecchio televisivo, non so. Alla seconda volta farà un po' meno effetto, rottamata un'altra coppia, era anziana, nessuno gli poteva star presso, quindi è stata rottamata. Dopo un po' sarà normale rottamare gli anziani e vedrete, dice, vabbè, che si fa agli anziani? Noi possiamo tenerceli tutti, noi già gli abbiamo garantito di essere vivi, non pretenderanno anche poi che oltre a essere vivi mantengano una qualità della vita, un certo tipo di ambiente e via dicendo. Rottamiamoli perché si è visto. Quindi
preparate per il futuro, ci sarà una sana rottamazione, vedrete voi di 15-16 anni sulle cui spalle c'è i genitori, la generazione dei genitori, generazione dei genitori dei genitori, fra poco, vista l'aspettativa di vita, la generazione della generazione della generazione, vedrete voi se l'unica soluzione non sarà palesemente la rottamazione. Dopo quel libro ho cominciato a scrivere saggi. Uno si chiamava, nel 2005, quindi sono stati quasi 5 anni, si chiamava Crescete e prostituitevi. È un saggetto, dunque, un saggetto di cui vi racconto una cosa perché è curiosa. Questo saggetto, questo librettino, per gli adulti lo consiglio, per i giovani no, perché è complesso, sembra un librettino ma è complesso. È un trattatello di etica, di morale. Dice, che anche questa la E fra Crescete e prostituitevi non è casuale, è una E commerciale ed è spiegata da quello che c'è in copertina. In una repubblica fondata sul denaro, perché poi non c'è quello, l'Italia di Berlusconi e di una sinistra in riparazione manda ai giovani un pessimo messaggio. E questo è uscito nel 2005, ragazzi. Allora siamo proprio fermi. Andiamo adesso fra un mese e siamo nel 2010 e siamo nella stessa situazione. Insomma, forse c'è qualcosa che non va. Un paese che per 5 anni è fermo nella propria palude, poi parleremo anche della palude. Allora, qui dentro trovate una serie di cose. Devo dirvi la verità, un po' di attenzione alla cronaca, anche giovani ce l'avrete, non parlo ovviamente per gli adulti che ce l'hanno per forza, volendo o non volendo, ma anche per i ragazzi. Come potete immaginare, Crescete prostituitevi è stato frainteso e da un anno che si prostituiscono in tanti. Il problema era che io lo intendevo come provocazione, mi hanno presa la lettera, evidentemente hanno visto Crescete, ce l'ha detto pure Bea, possiamo prostituirci tranquillamente. Però ragazzi, vi diffido, lo dico ai ragazzi e lo dico alle ragazze, vi diffido dal considerare la prostituzione soltanto quella che viene comunemente intesa, cioè che uno offre il proprio corpo per denaro, per qualche altro motivo, per denaro, per potere, come sapete da tutta la vicenda, le varie vicende di Berlusconi e degli altri, compreso Palazzo, di mezzo c'è il potere e il denaro. Prostituirsi non significa soltanto dare in appalto per mezz'ora, un quarto d'ora, certe volte per una vita, il proprio corpo. È la vostra testa a cui io parlo. Io non parlo ai vostri membri o alle vostre membra. Io cerco di parlare alla vostra testa. La prostituzione di testa è una cosa molto grave. Perché dicevo che questo libretto è interessante? È interessante perché anche per il titolo 5 anni fa era un titolo forte, Crescete prostituite, non era normale in libreria, adesso senza chiedere la consulenza della mia amica Carlotta, che è bravissima nel suo lavoro, insomma Crescete prostituite è un titolo forte, diciamo la verità. Anche perché a qualcuno forse non sfuggirà che Crescete prostituitevi addirittura fa una parodia parafrasata di Gesù Cristo e del suo crescete e moltiplicate. Ecco qua, questo è Crescete prostituitevi, che è cambiato qualche cosa.